3, 2, 1, partenza! 30 a sinistra, 3, apre. In sinistra 4, in destra 3, corta. E destra 4. In curve. E cima, in destra 5, chiude. In sinistra 5, 80. Attenzione, in crocio destra, in sinistra 4, lunga, chiude. In destra piena. E destra 4, corta, 30. Destra 4, corta. In curve, 50. Prena tornante destro, in sinistra piena. E in sinistra 4, corta, stringe. E destra 3, stringe, non tagliare assolutamente. In sinistra 3, stringi. In destra 5, non tagliare. E destra 3, corta, 40. In sinistra 3, chiude. In sinistra 2, 100. Sinistra 4, chiude. 3, lunga. In destra 2, corta, 80. Tornante stretto sinistro, 50. Sinistra 4, corta. In destra 4, taglia poco. In sinistra 3, corta. E cima, in destra 3, corta, non tagliare. E tornante destro, 50. Sinistra piena. E attenzione, pericolo su cima. In croce sinistra 5, stringi. E destra 5, corta. In sinistra 4, corta, 50. Destra 3, in sinistra 3, 50. Sinistra 5, corta. In destra 4, lunga, chiude, 3. In sinistra piena, 30. Destra piena e frena. In destra 4, su ponte. E attenzione, destra 2, frena. Per tornante stretto sinistro, 50. Sinistra piena, in curve. E tornante destro, non tagliare, 80. Sinistra 3, corta. In destra 4, media, chiude, 3. In sinistra 3, corta, 20. Breno pesante, sinistra 4, chiude. Tornante sinistro, 30. Destra 4, tieni. Sinistra 4, 50. Sinistra 3, in destra 4. In sinistra piena, stringi, 50. Scima, in destra 4, 80, dossi. Secca sinistra, non tagliare in ponte. In sinistra 3, corta, 30. Destra 4, lunga, chiude. In sinistra 4. E destra 3, 20. Sinistra 3, su cima, frena, 20. Tornante destro. In sinistra 3, in destra 4, non tagliare. E destra 5, corta. In sinistra 4, corta. In destra 3, 30. Sinistra piena, chiude 3, corta. E curve, su cima, in destra 3, in sinistra 2, apre. E destra 6, 30. Pecca destra, su ponte, e destra 2. In sinistra piena. E destra 3, corta. In sinistra 4. In destra 5, media, chiude 3, stringi. E sinistra 3, in destra 6, stringi. E sinistra 5. E sinistra 4, corta. In destra 4, corta, 80. Sinistra 6, corta. Su cima, 30. Tornante stretto sinistro, 50. Sinistra 5, chiude. In destra 6, molto stretta. E destra 4, corta. E sinistra 5. Intornante destro, non tagliare. 30, su cima. Destra piena, lunga. E sinistra 3, lunga per arrivo.